Questa è l'emergenza mondiale, tutti a casa dobbiamo restare Per una nostra salute e quella degli altri, restiamo a casa per non ammalarci Questo virus sta chiamando e tutti insieme dobbiamo affrontarlo Questo virus dura feroce e con noi durerà poche ore Da questo tunnel la luce si vedrà e comincerà la vita che verrà Con la primavera che la festa ci darà e per se riporti la si prenderà Abbiamo la speranza di sconoscere un mega, con la forza che ci lega Adesso ci vedremo tutti ad urlare con uccelli a volare